perché non è una semplice persona parlando, non è un giudice, è il proprio Signore, attraverso Mosè, dicendo che la vendetta non viene dai uomini, ma viene da Dio. Voglio parlarvi questa mattina di un'altra, diciamo, dramma perduta nel matrimonio, che è il perdono. Non solo nel matrimonio, ma nella famiglia in se stesso. Tutti noi abbiamo bisogno di perdonare, o tutti noi un giorno abbiamo avuto bisogno di essere perdonati, è vero o no? Tutti noi, nessuno escluso. Tutti noi un giorno abbiamo avuto bisogno del perdono di qualcuno, o abbiamo avuto bisogno di perdonare qualcuno. Quando siamo la parte ferita è più facile. Tu dici, perché, pastore? Sì, la parte ferita è sempre più facile di accettare il perdono, ma la parte che ha ferito è quella parte che è orgogliosa e molte volte non vuole chiedere perdono. Quindi voglio parlare questa mattina di questo dramma, di questa moneta che si è perso dentro delle nostre famiglie, che si è perso dentro della Chiesa, che si è perso nelle nostre relazioni con gli amici, con i parenti. Sono drammi che abbiamo perduto e il perdono è una di queste. Vi ricordate qual è stato la dramma che abbiamo perduto e che troveremo nel nome di Gesù nell'altra domenica? Qual è stato il dramma? La comunicazione, giusto? Il dialogo, no? Che Davide non ha avuto con la sua famiglia e neanche con i suoi figli. Quindi il dialogo è una dramma che dobbiamo ritrovare dentro della nostra famiglia e certamente dentro del nostro rapporto con ogni persona. Il dialogo, la comunicazione è importante. Perché? Perché quando non c'è il dialogo noi possiamo pensare molte cose, possiamo immaginare, perché noi immaginiamo molte cose, e non affrontando, non comunicando, noi non sappiamo che cosa quella persona sta pensando. E noi che siamo esseri umani molte volte pensiamo che le persone stanno pensando male di noi. È vero o no? È proprio così. Ma l'altro dramma è questo, è perdono. Non è facile parlare di perdono, perché perdono, prima del perdono c'è un spirito di vendetta in ognuno di noi. Quando qualcuno ti fa qualcosa che tu ci senti ferito, il primo atteggiamento nostro, il primo sentimento nostro è un sentimento di vendetta. Ci sono persone che sono molto, diciamo, passive, ma la grande maggioranza, senza fare nessun sforzo, dice: vediamo cosa succederà tra qualche mese. Questo è il nostro atteggiamento. È vero o no? Questo è il nostro atteggiamento. Una persona ti ferisce nel lavoro, una persona ti ferisce dentro di casa, una persona ti ferisce nella chiesa, senza pensare, se tu hai a conoscenza che quella persona sta passando per un problema, tu dici: vede, Dio ha fatto giustizia. E noi mettiamo Dio nel problema. Noi mettiamo Dio, ma in verità quello che volevamo era vendetta. Quello che vogliamo a volte è guardare l'altro e dire: ho detto, mi hai ferito, adesso sta passando la stessa cosa. Perché noi siamo esseri umani, purtroppo ancora in questa vita, e siamo ancora in questa terra, e purtroppo questi sentimenti a volte avvolgono la nostra vita. Ma questo è il sentimento di Gesù? No. E che cosa dice l'Apostolo Paolo? Avete lo stesso sentimento di Gesù Cristo, il nostro Signore. È facile avere lo stesso sentimento di Cristo? No, perché Cristo ha detto: se uno ti dà un schiaffo in una guancia, dalle l'altra. E questo non è il nostro atteggiamento.
Noi diciamo ok, do una, do la due, adesso non c'è più guancia, ti do io. Lascia che ti do io. Perché siamo così. Magari ti dice, pastore, no, io quando una persona mi ferisce, io voglio che tutto vada bene nella sua vita, ma io dico, quello che hai piantato raccoglierà. È vero o no? E allora, abbiamo o no questo spirito di vendetta? Sì. Ma io dico sempre che quando entra la nostra vendetta, entra la nostra giustizia, esce quella di Dio. E noi dobbiamo vedere se stiamo facendo la nostra giustizia o la giustizia di Dio. Molte volte noi stiamo facendo la nostra. Ma quello che Dio dice nella sua parola è che la vendetta è sua, che la giustizia è sua, e noi dobbiamo lasciare le persone nelle sue mani e non si preoccupare. Una persona, ho ascoltato una persona parlando così, quella persona ha parlato male di me, mi ha ferito, dopo qualche anno ha avuto un cancro. Una persona che predicava la parola. Io mi chiedo e dico, come mai una persona che predica può avere questo sentimento dentro di sé e ha avuto un cancro? Sai che questa persona sa che cosa è un cancro? Sai che questa persona ha visto magari un suo familiare avere cancro nella sua famiglia? Voi che lavorate con gli idosi, con gli anziani, sapete che cosa è morire di cancro. O magari tu hai perso qualcuno della tua famiglia con cancro e tu sai molto bene che cosa è perdere una persona con cancro. E questo non è un sentimento per desiderare a nessuno. Questo non è un sentimento, ma neanche la persona che non conosce il Signore doveva desiderare una cosa del genere per un'altra persona. E quando ho visto questa persona parlando così, ho detto, Signore, allora questa persona mi fa male, e io quando ho saputo che lei ha avuto cancro, io mi gioisco nella presenza di Dio dicendo, vedi, Dio ha fatto giustizia. Non è così. E noi sappiamo che Dio non è così. Noi siamo così, Dio non è così. Noi facciamo così, ma Gesù Cristo non ha mai fatto così. Dio è giusto? Sì. Dio fa giustizia? Sì. Ma quando Dio farà la giustizia, noi dobbiamo curare il nostro cuore per non gioirsi nella disgrazia di un altro. Perché molte volte è questo che succede. Noi vogliamo sentire, avere una notizia che qualcosa sta andando male per quella persona. Almeno è un segno che io ero giusto e lui era sbagliato. Perché vogliamo avere la certezza che ho fatto la cosa giusta. Amato, quando noi facciamo le cose giuste, è lo Spirito Santo a dare la convinzione dentro del tuo cuore che tu hai fatto la cosa giusta. E tu non chiedi neanche scusa, perché tu sai che hai fatto la cosa giusta. Voglio parlare questa mattina di una famiglia come molte famiglie che noi conosciamo. Voglio parlare della famiglia di Isacco, dei suoi due figli, Giacobbe e Esaù. Andiamo a Genesi, capitolo 21. Versetto 41. Non so se vi ricordate, domenica scorsa ho detto del problema di Davide e Absalom, giusto? Sì. E che Absalom è vissuto molti anni aspettando il giorno della vendetta per uccidere il suo fratello. Genesi 21, versetto 41. Aspetti, molta calma in questo momento, molta calma, aspetta.
versetto 27, capitolo 27, versetto 41. Amém? Ok. Esaù odiava Giacobbe a causa della benedizione datagli dal suo padre e disse in cuor suo: i giorni del lutto del mio padre si avvicinano, allora ucciderò mio fratello Giacobbe. E la Bibbia è una cosa magnifica perché non nasconde nessun problema delle famiglie. Settimana scorsa abbiamo detto del problema di Davide e suo figlio, e oggi del nostro Isacco. E tantissime volte preghiamo Dio di Abramo, Isacco e Giacobbe. È vero o no? Ah, Dio di Abramo, Isacco e Giacobbe. E pensiamo che Isacco è stato, diciamo, la sua famiglia era perfetta. Non esiste famiglia perfetta. Non esiste famiglia perfetta, come non esiste chiesa perfetta, come non esiste matrimonio perfetto, non esiste. E nella parola noi già vediamo che non esiste. La famiglia nella Bibbia erano famiglie con molti problemi, con molti conflitti che si dovevano risolvere. Noi vediamo qui Isacco, e se noi andiamo al capitolo già, del capitolo 20, vediamo, aspetti, ok, nel capitolo 25, versetto 19, noi già vediamo lì il problema di Esaù con il suo fratello. La nascita di questi due fratelli già è stato un problema. No, noi sappiamo che uno già prendeva Giacobbe già prendeva nella calcanha di Esaù. Dopo il nome di Giacobbe, la mamma quando guarda Giacobbe dà il nome a Giacobbe. Il suo nome noi sappiamo molto bene che significa ingannatore. Dopo noi vediamo che Giacobbe, che Isacco aveva, diciamo, la preferenza. Noi vediamo lì in Genesi capitolo 25 versetto 28. Nel 27 dice: due bambini crebbero, Esaù divenne un esperto cacciatore, un uomo di campagna, e Giacobbe un uomo tranquillo che se ne stava nelle tende. Isacco amava Esaù perché la cacciagione era di suo gusto. Rebecca invece amava Giacobbe. Guarda che famiglia perfetta. Isacco amava Esaù e Rebecca, la mamma, amava Giacobbe. Non è per caso che Giacobbe era uno che voleva stare sempre a casa. Non era caso che Giacobbe voleva stare sempre lì, vicino alla gonna della mamma. Non era caso che Esaù si torna un cacciatore perché il papà Isacco dai questa spinta a Isacco. Invece Giacobbe no, io perché Giacobbe infatti lui era un buon cuoco, perché quando lui ha cucinato, hai fatto una zuppa, e quando Esaù arriva proprio stanco dal lavoro, dalla caccia, arriva Giacobbe con il piatto. Io penso che Giacobbe veramente era un buon cuoco, e lui ha imparato certamente con la mamma, perché la mamma amava Giacobbe più che Esaù. E certamente per avere questa preferenza, la mamma che non aveva quella donna prendeva Giacobbe e diceva: vieni che ti insegno a fare una zuppa, vieni che ti
ti insegno a fare questo, vieni che ti insegno a fare quell'altro. Esaù era l'uomo di caccia, era l'uomo che andava 2 o 3 giorni, andava a cacciare. E noi sappiamo che Esaù viene e vuole mangiare quella zuppa. Io penso che era quella zuppa proprio gustosa, non con verdura, non c'era verdura. Per me non c'era verdura, gustosa, non c'era tanta verdura. Quindi e mangia e dice, e Giacobbe dice, vuoi? Vendimi il tuo diritto di primogenitura, vendimi. Per un piatto di zuppa, noi sappiamo molto bene, per un piatto di un minestrone, Esaù vende la sua primogenitura e dà la possibilità, perché Giacobbe non l'ha ingannato lì, Giacobbe si è approfittato della fame del fratello. Perché quando noi abbiamo fame, amato, noi rimaniamo senza senso. È una cosa incredibile. Tu mangi qualsiasi cosa davanti. È un problema anche quando andiamo al supermercato a fare spesa con fame, è vero o no? Tu vuoi comprare tutto perché hai fame. Quindi tu senti l'odore del pollo, senti l'odore di questo già immagina e dici oggi faccio una lasagna, oggi faccio questo, oggi faccio quello. Dopo tu mangi un pezzettino di pane, già passato la fame, tu non vuoi comprare più niente. Andiamo a casa e non compriamo più niente oggi. Esaù aveva fame, vende il suo diritto di primogenitura, Giacobbe si approfitta di quello e dopo Giacobbe fa peggio. Giacobbe non voleva solo il diritto, Giacobbe voleva la benedizione. Il diritto era soltanto una cosa, era soltanto l'inizio, ma quello che Giacobbe voleva era la benedizione del padre come il figlio primogenito. Ma lui sapeva che così non poteva avere. Non poteva avere, perché in verità il papà, al di là che lui non era il primogenito, aveva il diritto in questo momento, il papà amava Esaù più che lui. E in verità io credo che neanche Esaù aveva molto, affetto con Giacobbe, perché lui non conosce Giacobbe in quel momento. Infatti lui dice, è la voce di Giacobbe, ma le mani sono di Esaù. La voce io li conosco, la voce di Giacobbe. Quindi un figlio che si comunicava con il padre, che aveva comunicazione ma non aveva tocco, non aveva affetto. In verità, se lui conosceva le mani di Esaù, è perché con Esaù lui aveva molto di più affetto. Lui dice, la voce io conosco che è di Giacobbe, ma le mani sono di Esaù. In verità non era di Esaù, era Giacobbe che aveva messo i peli, nelle sue mani per sembrare che era Esaù. In quel momento papà Isacco dà la benedizione a Giacobbe e dice, tu sarai benedetto, e dà la benedizione. E quindi quando Esaù arriva a casa, vediamo lì nel 27, giusto? O 26, aspetti. Sì, nel 27 33 dice, Isacco fu preso da un tremito fortissimo e disse, e allora chi è colui che ha preso della selvaggina e mi ha portato? Io ho mangiato di tutto prima che tu venissi. Io benedetto e ele sarà. Quando Esaù udì le parole di suo padre, emise un grido forte e amarissimo. Poi disse a suo padre, benedici anche a me, padre mio. Isacco rispose, tuo fratello è venuto con inganno e si è preso la tua benedizione. E di Esaù disse, non è forse ragione che ele è stato chiamato Giacobbe? Esaù dice, vedi, il suo nome già dice tutto, papà. Mi ha già soppiantato 2 volte, mi ha tolto la mia primogenitura ed ecco che ora mi ha tolto la benedizione. Poi aggiunse, non hai serbato qualche benedizione per me? Isacco rispose e disse a Esaù, io ho costituito il tuo padrone, gli ho dato tutti i tuoi fratelli per servi e gli ho provveduto di frumento e di vino. Che potrei dunque fare per te, figlio mio?
Allora Esaù disse a suo padre: hai tu questa sola benedizione, padre mio? Benedice anche me, padre mio. E quindi Esaù alzò la voce e pianse. E suo padre Isacco rispose e gli disse: ecco, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra e della rugiada che scende dal cielo. Tu vivrai della tua spada e sarai servo del tuo fratello, ma avverrà che conducendo una vita errante tu spezzerai il suo gioco dal tuo cuore. Amato, immagina, ti metti nel posto di Esau. Chi qua ha più, diciamo, non è figlio unico, che ci sono i fratelli, quasi tutti. Chi è figlio unico? Ci sono una? Chi è figlio unico? Ok. Ti metti nei panni di Esau. Avere un fratello così, tu non hai bisogno neanche di Satana per fare problema per te. Tu hai bisogno di demoni per fare problema? No. Lui fa da solo il lavoro. Esaù dice: papà, io ho bisogno almeno di una benedizione. E lui piange. E la Bibbia dice che Isacco rivela a Esaù in verità la sua benedizione, o chissà la sua sentenza. Purtroppo, figlio, tu vivrai della spada, correrai di qua e di là, ma dal fatto che tu sarai molto forte, alla fine tu spezzerai il gioco. Ma comunque Esaù aveva l'amarezza dentro del suo cuore, e l'amarezza dentro di un cuore che non si rivela, che non si manifesta, inizia a fare radice dentro di noi, inizia a fare radice, e noi iniziamo a avere un male dentro di noi, e iniziamo a avere l'amarezza dentro di noi, e tutti che li guardiamo già iniziamo a vedere come quella persona che ci ha ferito. E magari Esaù, infatti nel versetto 41 dice: Esaù odiava Giacobbe, non era più già un'amarezza, era odio, non poteva vederlo, e sempre con quella cosa: io ucciderò a Giacobbe, nel momento giusto mio papà morirà e io ucciderò a Giacobbe. L'amore di Esaù per il papà era così tanto che non voleva portare un dispiacere per il papà in vita. Lui amava così il papà che lui dice: no, per mio papà io non posso fare morire Giacobbe, ma io aspetto fino a che mio papà muoia e allora io lo ucciderò. E la mamma, sentendo, vedendo la rabbia di Esaù, prende Giacobbe e dice: Giacobbe, è meglio che tu te ne vai. È meglio che tu te ne vai, perché la cosa qui è proprio difficile. E la Bibbia dice che Isacco chiama Giacobbe e dice: va a prendere moglie. Nel capitolo 28. Lo benedice e dice: vai a sposarci, vai a prendere una donna. Ma in verità era tutto un modo di fare con che i fratelli si dividessero, e uno di una parte e uno di un'altra. Due fratelli che non riescono a vivere insieme, e che il papà e la mamma devono prendere un'attitudine. Qual è l'attitudine? Mandare Giacobbe per un altro posto. Giacobbe, vai, è meglio che tu te ne vai di casa. Immagina Giacobbe in quel momento, sapendo che tutto il problema della sua famiglia è stato causato da lui, delle sue ambizioni, dal suo modo. E Giacobbe vai. E noi sappiamo un po' della storia, se tu non sai, ma noi sappiamo un po' della storia. Esaù, ferito, prova di ferire i genitori. Che cosa fa? Nel versetto 26 questo aveva successo già prima, ma Esaù già era ferito di questo.
e dice: ora Esaù all'età di 40 anni prese in moglie Giudite, figlia di Beri, e Basmat, figlio di Elon. Essi furono una causa di profonda amarezza per Isacco e Rebecca. Ferito vuole ferire chi? I genitori. Avete lasciato con che mio fratello mi rubasse. Non avete fatto nulla. Adesso mi sposo con queste donne che voi non volete, ma io mi sposo comunque. E è proprio così, perché quando noi siamo feriti, noi vogliamo ferire qualcuno, non importa chi sia. Non importa se sia la sorella, non importa se sia il fratello, io voglio ferire qualcuno, ho bisogno di ferire qualcuno. Esaù aveva questo dentro di sé. Non importa chi ferirò, perché una persona ferita ferirà sempre un'altra persona. Non importa, magari tu dici: ma io non ce l'ho niente a vedere con questo problema. Non importa, una persona ferita sempre ferirà a persone che sono intorno a sé, perché non riesci a vincere questo. La famiglia di Isacco, diciamo così, era una famiglia che se dovevano fare una foto e mettere nel Facebook, prima, sai, quella famiglia che tutti sono, no? Contenti, sono in un tavolo, o chissà che tutti si abbracciano, e magari diciamo di cosa pensi nel Facebook. Isacco aveva messo: la mia famiglia è una benedizione. Ma in verità dentro di quella famiglia c'era un problema. E nasce un problema. Qual è il problema? La mancanza di perdono. Cos'è perdono? Secondo noi, qual è il concetto di perdono? Il perdono è la cessazione di sentimento, di risentimento nei confronti di un'altra persona. E quindi un gesto umanitario con cui, vincendo i rancori, si rinuncia a ogni forma di rivalsa, di punizione o di vendetta nei confronti di un offensore. Quindi perdono è dire: non voglio vendicarmi, rinuncio, potevo, ma rinuncio al mio diritto di vendicarmi e do all'altra persona il diritto di stare libera. Questo è una delle definizioni di perdono. Io rinuncio di vendicarmi, cesso quel sentimento di rivalsa e dico: non posso, lascio questo nelle mani del Signore. L'altra definizione, in verità non esiste una definizione, diciamo, perfetta di perdono, ma il perdono è la decisione di lasciare andare il risentimento. Lascio andare il risentimento. È facile? No. Come perdonare qualcuno che ti ha ferito tanto? Come perdonare un padre che abusa? Come perdonare un marito che tradisce? O una donna, una sposa che tradisce? Come perdonare problemi dentro di casa? Amici che hanno mangiato con te, che hanno mangiato nel tuo tavolo e che dopo ti hanno calunniato. Come perdonare quella persona che è sempre stata tua amica e dopo anni si rivela un'altra persona? Come perdonare? È un sentimento? No. Infatti, cosa non è perdono? Dobbiamo ricordare sempre cosa non è perdono. Perdono non è un sentimento. Dice: perdono non è un sentimento. Amati, diciamo la verità, noi abbiamo questo spirito per perdonare. Sento che devo perdonare. Non è che tu senti, lo Spirito Santo ti dice: tu hai la
sensibilità che lo Spirito Santo sta dicendo. Tu devi perdonare, ma in verità sentimento di dire, ai, come io voglio perdonare questa persona. Perdono non è un sentimento, come amore non è un sentimento, è un'attitudine, è una decisione. Perdono, io non sento, perdono, io do. È una decisione, lascialo andare. Vi ricordate della pastora Ines? Si ricorda di lei? Lei, nella prima volta che è venuta qui in chiesa, ha raccontato di un abuso che ha sofferto del suo padrino, che lui l'abusava fino a 12 anni e che lei l'ha perdonato dopo anni, l'ha potuto perdonare. Però dopo Dio stesso ha detto, però non ti avvicinare da lui. E allora tu dici, pastore, ma allora non è perdono. No, amato, tu magari hai cambiato la tua vita, ma quell'altra persona non hai cambiato. Quindi il fatto che tu perdoni non vuol dire che tutte le cose si tornano come prima. Diverso di un matrimonio. Perché quando una coppia dice sì, io rinuncio alla vendetta, io ti perdono, allora sì c'è una nuova storia. Ma perché c'è un'alleanza? Perché c'è un'alleanza, c'è un patto. Allora lì è diverso. Ma quando un amico ti perdona, non sempre i rapporti torneranno lo stesso, perché tu hai cambiato, magari tu hai riflettuto su questa amicizia, ma quella persona no, continuerà la stessa, continuerà lo stesso carattere e ancora ti potrà ferire di più. Un'altra cosa che perdono non è dimenticare. Pastore, io sempre ho sentito che perdono è dimenticare. No, perdono non è dimenticare. Ma parliamo la verità. Noi siamo un computer. La nostra mente è un computer. Chi ha camera fotografica? Tutte le nostre camere fotografiche hanno una scheda. La nostra memoria è una scheda. Non è affatto che si chiama memoria, quella scheda. Ha una memoria. Ha una memoria e noi, quello che vogliamo, noi andiamo a cercare. Vado a cercare dentro della mia memoria. E torno di nuovo. Wow, magari non ho gli stessi sentimenti, non ho la stessa espressione in quel momento. Ma la memoria comunque si ricorda. Quindi perdonare non è dimenticare, ma è superare. È superare, è parlare del problema senza avere quel dolore. Si può avere tristezza? Sì. E come la pastora Mara che ha raccontato in Peschiera che il suo papà abusava della sua mamma ancora nel letto. Lei era in fase terminale, era in coma e il papà l'abusava. Però lei ha detto, non dimentico, mi rattristo quando mi ricordo, ma non ho più dolore. Quindi il perdono non è dimenticare, amato, perché purtroppo noi non dimentichiamo le cose così, ma il perdono è superare. Ok, tu hai fatto, ma adesso io voglio seppellire questo passato. Il fatto, chi ha già, diciamo, seppellito una persona cara nella famiglia? Un nonno, una nonna? Il fatto che tu hai seppellito quella persona ti fa dimenticare di quella persona? No. Però quella persona è? Tu puoi fare con che lei torni in vita? No. Il passato è lo stesso. Il fatto che tu seppellisci quel passato non vuol dire che tu a volte non si ricordi, ma comunque tu sai che non può fare con che il passato torni in vita, torni in questo momento, quindi tu dici lascio seppellito là, perché amato, se tu proverai a andare là nella sepoltura di quella persona che tu hai seppellito e tu proverai ad togliere, prima cosa che succederà sarà una puzza.
il nostro passato, quando noi scaviamo molto il nostro passato, amata, c'è una puzza di peccati, e che a volte è meglio dire lascia la pietra, non togliamo il morto di là di dentro. Ma tantissimi di noi facciamo sempre questo nelle nostre case. Noi diciamo ok, va bene, seppellisco, boom, prendo la pala, no? Metto terra, va bene, la pastora oggi è stato un culto benedetto, seppelliamo questi problemi, mettiamo terra, facciamo ancora anche una cerimonia a volte per il nostro passato. Diciamo passato, il passato è stato una benedizione nella mia vita, ma seppellisco, sai, lancio quella terra, sai quella cosa di TV, no? Lancio un pochettino di terra così, faccio una cerimonia, piango in chiesa, dico seppellisco il mio passato. Arrivo a casa, passo una settimana, un mese, inizio a ricordare del passato. Sto andando nel pullman, inizio a ricordare del passato. Ascolto una canzone, mi ricordo del passato. Vedo un film, mi ricordo del passato. E allora corriamo nel nostro cimitero spirituale, vedo se nessuno sta guardando, e dico passato mio, tu sei qui ancora. Solo l'escheletro. Ma è ancora lì, è ancora lì, le ossa sono lì. E a volte vogliamo portare questo scheletro a casa. Bambini, oggi vi presento una nuova persona in questa casa, il passato. Amato, se tu un giorno hai seppellito il tuo passato, non provarlo di scavare di nuovo la tua sepoltura, quella sepoltura del passato, di portare in vita, perché non succederà. E la unica cosa che tu porterai dentro della tua casa è morte. Morte. Perdono non è dimenticare, ma è seppellire. Bom, finito. Finito. Brucia. Finito. Non posso più. C'è una storia di un uomo, non mi ricordo se è stato, mi sembra che è stato uno dei conquistatori del Perù. Alcuni dicono che era Alexandre Grande, altri dicono che era il conquistatore proprio di quella parte del Sud America. Io penso che è stato proprio questo conquistatore, non mi ricordo il suo nome adesso. Ma dice che lui è andato nell'America, è andato con un esercito, con le navi, e che quando arriva in America, brava, guarda, chiesa e cultura, amata. E dice che quando lui arriva lì nel Sud America, alcuni dei suoi soldati volevano ritornare, e allora lui si preoccupa e dice cosa faccio, questi vogliono tornare, noi dobbiamo conquistare ancora queste terre. E allora lui prende fuoco e va e mette fuoco nelle navi e guarda i suoi soldati e dice adesso tornate, potete tornare a casa, nuotando, immagina fare l'oceano Atlantico per tornare. Quello che abbiamo bisogno di fare è bruciare le navi che ti portano al passato. Quella canzone che ti fa ricordare, quelle conversazioni che ti fa ricordare del passato. È momento di bruciare le nostre navi e dire basta, è finito. Parlavo sabato, venerdì con i giovani
Dicevo, le nostre conversazioni cambiano l'ambiente. Cosa stiamo parlando nelle nostre case? Cosa stiamo parlando nella nostra famiglia? La nostra conversazione cambia l'ambiente. Se stiamo parlando di morte, succederà morte. Se stiamo parlando di vita, succederà vita. Se stiamo parlando di miracoli, succederà vittoria. Ma se stiamo parlando solo di cose che non vanno dentro delle nostre case, che cosa noi stiamo portando? Morte per le nostre case. Ma che cosa è perdono? Perdono è sorgente di guarigione. Guarisce le ferite provocate dal risentimento, amen? Rinnova le persone, rinnova famiglie, comunità, vita sociale, rinnova. Quando noi perdoniamo diciamo no, io non voglio avere problema con nessuno. Pastore, è facile perdonare? No, vi dico veramente che non è facile perdonare. Io continuamente, tutti i giorni, io mi alzo al mattino e dico, Signore, io decido perdonare. Io deciso perdonare. Io deciso perdonare. E voglio lasciare proprio, voglio lasciare nelle tue mani, perché questo non mi appartiene più, Signore. Amen. Non mi appartiene, questo è tuo, ho dato a te, allora fai quello che vuole. Non voglio neanche sapere, Signore, fai quello che vuole. Perdono è la chiave dei nostri rapporti con Dio e con il prossimo e con noi stessi. Vuoi avere un buon rapporto con Dio? Abbia un rapporto buono con le persone e con te stessa. Non è il fatto solo di perdonare le persone, a volte tu non ci perdoni a te stesso. A volte tu non ci perdoni dal fatto le cose che tu hai commesso. Uomini che non si perdonano, donne che non si perdonano. Ho commesso questo, pastore, e andrò tutta la vita con questo peso. È momento di perdonarci, è momento di dire basta, io ho bisogno di perdonare me stesso. Perché Satana sai quello che vuole è mettere una colpa sopra di te, un peso, e tu camminerai molti anni con quel peso. Perdono è una necessità, amen? Dice perdono è una necessità. Non possiamo fare a meno di perdonare. Gesù ha detto a Pietro ha detto 7, no, 70 per 7. 70 volte. Ah, tutta la vita? No, al giorno. Al giorno. Amato, al giorno. Quindi, infatti, è meglio che noi diciamo al mattino, Signore, va bene, io so che molta gente mi ferirà, molta gente mi farà di male, ma io decido di perdonare a tutti. Decido di perdonare a tutti. Quindi quando quella persona inizia a parlare dice io già ho deciso di perdonare. È difficile perché tu guardi il tuo datore di lavoro che ti parla, che ti umilia e dopo tu ricordi devo perdonarlo. Non è che tu senti di perdonare, in quel momento tu senti di prendere lui per la... di fare lui il morto. Pastor, non è il passato che voglio seppellire, no, è il mio datore di lavoro che volevo seppellire. E questa è la verità, amato. Perdono è una decisione, non è un sentimento. Amen. Perdono è una decisione, tu decidi di perdonare. Perdono è un stile di vita. È come adorare. Amen. È come offrire. È come dare la nostra decima. È come cantare. È come pregare. Perdono. Una volta una persona mi ha detto, ma tu perdonerai a tutti? Io ho detto, guarda, ho due opzioni. O io rimango come pastore, o io vado a fare la cassiera. Perché almeno la cassiera non ha bisogno di perdonare. Questa è la nostra funzione. È facile? No. Ma avrà ricompensa? Sì. A volte le persone, dal fatto che tu perdoni tanto, amato, sai cosa le persone pensano di te? Che sei un scemo. Questo perdona sempre. Quello perdona sempre. E a volte da questo fatto
noi iniziamo a non perdonare più, perché diciamo basta, ho sempre perdonato, adesso non perdono più. Io ti dico una cosa, amato, e ti incoraggio, continua a perdonare. Continua a perdonare, perché le persone che perdonano hanno autorità per parlare di questo. Le persone che non perdonano non hanno autorità, cosa parleranno? Io dico, non è importante per me quello che predico, non è importante per me quello che predico soltanto. E prima di questa predicazione sono stato io e il pastore, siamo stati venerdì pregando, e c'è stato un momento che stavamo pregando, il pastore stava pregando e lui parlava alcune cose, avanzò un po', lui parlava alcune cose. In quel momento, di un tratto all'altro, il cielo si è aperto, il sole è venuto sopra di noi, perché siamo andati a camminare al mattino e preghiamo e dopo abbiamo camminato. Infatti oggi le mie gambe tutto che mi fanno male, penso che non farò mai più camminare. E in quel momento il sole ha spunto su di noi e Dio mi ha detto: io sono il sole della giustizia. Io sono colui che quando c'è tenebre vengo con la mia luce e faccio le tenebre, che le tenebre vanno via e abbia il sole e luce nella tua vita. Quindi dicevo in quel momento: Signore, noi vogliamo, il perdono è un processo, non è oggi. Oggi tu decidi, ma non è una bacchetta magica che tu dici tolgo il risentimento. No, purtroppo il perdono è un processo e sarà giorno dopo giorno che tu dovrai guardare e dirai: supero. Come superare i genitori quando si lasciano e si separano? Come un figlio supera. A volte un figlio perdona, ma purtroppo deve superare, perché magari i genitori non torneranno più. E allora? Magari i ragazzi possono dire: no, allora io sarò sempre una persona amara. No, devono superare, perché purtroppo è successo così con papà e con mamma, e ognuno ha preso la sua strada. Io sono a favore del matrimonio 100% e a favore della famiglia 100%. Ma quando succede già una situazione che noi vediamo che entrambi sono già separati da molti anni, i figli ancora non riescono a vedere questa situazione. Pastore è figlio di genitori separati. Adesso papà purtroppo non è morto, ma i suoi genitori erano separati da anni. E quindi cosa doveva fare? Puntare sempre il dito alla mamma, puntare sempre il dito al papà? No, perdonate. Avete fatto la vostra scelta, cosa posso fare? Devo superare, devo fare la mia storia diversa dalla tua. E è quello che abbiamo fatto. Abbiamo guardato quel problema che è successo. E come famiglia non abbiamo guardato solo la mia famiglia, che è una benedizione, sempre una benedizione, non diciamo: ah, la famiglia della pastore è perfetta. No, non è perfetta, no. Io amo la mia famiglia, ma non è perfetta. Non è perfetta. Abbiamo un buon rapporto, ma non è perfetta. E abbiamo guardato i nostri problemi, tanto i miei problemi come famiglia, come i problemi suoi, e abbiamo detto: non vogliamo fare la stessa storia. Anche se dei miei genitori è stata una benedizione, ma ci sono stati momenti che io ho detto: questo io non voglio per me, non voglio. E abbiamo fatto la nostra storia diversa. E quindi quello che Dio vuole, amato, è che tu non guardi il tuo passato soltanto come un problema, ma che tu guardi come un grande quadro e dici: quello io non voglio fare, quello io non voglio fare, allora faccio la mia storia diversamente. Io non voglio avere una storia uguale dei miei genitori, io voglio avere migliori che i miei genitori. Voglio, amato, e è questo che tu devi desiderare.
A volte gli ostacoli del perdono sono, per finire, il perdono è facile per gli altri, pastore, è facile per te, per me è un problema. Sbagliato, amato. Il perdono è un regalo per te, amen? Il perdono è un regalo per te. Un'altra frase che noi diciamo: l'altra persona deve fare qualcosa prima che io possa perdonare. Pastore, devo vedere il suo pentimento. E se quella persona non pentisce mai? Una volta, amato, ho avuto un problema, avevo più o meno 16 anni, ho avuto un problema con una persona nella chiesa. Era Santa Cena. E mio pastore mi ha detto: tu devi andare da lei e chiedere perdono. Io ho detto: sì, mio. No, ero già 18 anni. Sì, avevo sposato. Va bene. Io ero ministro di lode. Stavamo già per andare già in missione. E mio pastore mi ha detto: tu devi scendere nel momento della lode, devi andare a chiedere perdono. Perché cosa fai lì cantando? Va bene. Arriva il momento del culto. Stavano là andando. Ricevuto un nuovo cuore del Padre. Guarda l'ipocrisia. No? E mio pastore mi guardava. Lui aveva un sguardo solo Dio. Lui mi guardava. Ho capito. Sono scesa. Sono andata dalla sorella. Io ho detto: sorella, voglio chiedere perdono. Perché in verità non è che io devo chiedere, ma mio pastore mi ha detto di chiedere. Ho detto: va bene. Volevo chiederti perdono e voglio liberare il perdono per te. E allora lei mi guarda e dice: io non ti voglio perdonare. Io ho detto: va bene lo stesso. E sono andata. Sono arrivata dal mio pastore allora ho detto: io ho chiesto perdono, lei non mi ha voluto perdonare. E veramente quella persona non mi ha voluto perdonare. Sono passati anni, non so se ancora mi ha perdonato. Non ho mai vista di nuovo, però non so. Ma pensa, e non mi ha voluto perdonare. Chi ha perso? Io o lei? Lei. Perché io ho dato la mia parola. Io ti perdono e ricevo il perdono. Ma lei non ha voluto. Quindi perdona. Non aspetta che un'altra persona. No, pastore, io aspetto che lui prima venga da me. Se perdono vuoi dire quello che ma lui ha fatto il male, quindi è lui che deve venire a prendere e chiedere perdono. Devo avere la sensazione dentro di me che la persona è cambiata. E quando tu non hai? E quando tu guardi quella persona contiene ancora quel miserabile che tu hai conosciuto tanti anni fa? Allora non perdoni, pastore, tu devi perdonare lo stesso. Pastore, ma mio papà mi picchiava, mi abusava e allora devo perdonare lo stesso? Sì. Pastore, non sto dicendo che tu devi andare a vivere con lui, sto ti dicendo che tu devi perdonarlo. L'ho già perdonato, ma sono furiosa con lui. Cosa succede in questa fine di storia, diciamo? Giacobbe e Esaù dopo 20 anni si ritrovano. 20 anni. Si passano 20 anni e due fratelli si trovano. Giacobbe, con la paura che Esaù lo uccidesse, manda regali a Esaù: capra, boi. E dice: guarda, vada a Esaù e dice che sono io che sto lhe mandando, perché almeno acalma la sua fúria. Quando arriva i servi, e lui ha fatto così: guarda, e facciamo così, facciamo due schiere, almeno se lui viene e uccide a tutti, la seconda riesce a salvarsi. Una cosa incredibile è che all'inizio Giacobbe manda la moglie davanti. Cosa bella, no?
Nádia, vai tu. Vai tu. Non vedo Giacobbe dicendo vado io davanti. No, no, metti le capre, la moglie, tutti insieme. Amém? Metto le capre tutti insieme con la donna, con i figli. Vai tu. E magari la donna dice, perché non vai tu? No, no, no. Guarda, almeno, no, lui ci guarda, sei carina. Ma la Bibbia dice, e finisco qui, in Genesi, capitolo 33, versetto 1. Dite, Giacobbe alzò gli occhi, guardò ed ecco Esaù che veniva avendo con sé 400 uomini. Allora divise i figli tra lei e Rachele, le due serve, mise davanti le serve e i loro figli, poi lei e i suoi due figli, infine Rachele e Giuseppe. Guarda, davanti, andate voi. Ele stesso passò davanti dopo a loro e allora sì, si inchinò fino a terra 7 volte, finché si fu avvicinato al suo fratello. E di Esaù lhe corse incontro, l'abbracciò, gli si gettò al collo e lo baciò e piansero. Immagina, ogni passo che Giacobbe dava si inchinava 7 volte. Ogni passo si inchinava 7 volte dicendo, io riconosco il mio errore, io riconosco il mio errore contro di te, fratello, io riconosco che ho sbagliato, io riconosco che ti ho fatto male, io riconosco che ti ho ingannato, riconosco che ti ho tolto la benedizione, riconosco che volevo essere amato come tu sei stato amato dal papà. Io riconosco Esaù, io riconosco. La unica cosa che Esaù poteva fare è andare e abbracciarlo. Amato, Esaù era pronto per uccidere Giacobbe. Che cosa rompe un odio? Amore, rinuncia, donazione. Offro la mia vita, offro tutto ciò che ho. Giacobbe stava dicendo, prendi le mie capre, prendi tutto quello che ho conquistato nella vita, non mi importa quello che vuole il tuo perdono, Esaù. Amato, non è da persone a volte normali questo. Regala, dona, rinuncia. Pastore, non mi hanno fatto male, non importa, ti faranno di nuovo. Fra qualche mese ti feriranno di nuovo. Questa è la nostra vita. Tu non vuoi più essere ferito? Muoia, così tu non sarai più ferito. Questa è la verità. In questa vita, amato, noi saremo sempre feriti. E allora quale sarà la nostra attitudine? Amare, umiliarsi, inchinarsi e dire riconosco, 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 riconosco. La mia preghiera è dire, Signore, voglio chiedere perdono per tutte le volte che ho pensato che perdonare era una disgrazia. Voglio che tu chiudi i tuoi occhi in questo momento. Magari tu devi perdonare i tuoi genitori. Per la mancanza di affetto, comprensione, dialogo. Per tutte le volte con cui il tuo papà o la tua mamma hai preferito i tuoi fratelli e le tue sorelle. Per tutte le volte che ti ha offeso con atteggiamento e chissà il tuo papà ti ha detto tu sei il peggiore figlio
o quando ti ha rinfacciato che quanto hai lavorato per te o quanto hai sofferto per te. O quando la tua mamma hai detto: io non ti ho desiderato, tu sei venuta ad un sbaglio. Magari tu devi perdonare il tuo padre per le volte che lui ti ha percorso, o la tua mamma di come ti ha picchiato. Magari tu devi perdonare i tuoi genitori perché ti hanno mandato via di casa quando tu eri rimasta incinta. O chissà, tu sei la mamma che ha mandato via di casa quella figlia che è rimasta incinta. O chissà, tu, quando hai saputo che il tuo figlio si drogava, lo hai mandato via di casa. Magari tu devi perdonare il tuo marito per la mancanza di amore, di rispetto. Magari tu devi perdonare il tuo marito o la tua sposa per gli sbagli, per le cadute, per le debolezze, per i tradimenti, per il suo disprezzo, di come si sei sentito o sentita disprezzata dai tuoi coniugi. Magari tu devi chiedere perdono o perdonare i tuoi figli per la mancanza di rispetto, per la mancanza di obbedienza, per la mancanza di aiuto, di interessi, di riconoscenza. Tu non si senti mai riconosciuto e questo ti ferisce. Per le discussioni, per i malintesi, per le scelte sbagliate dei tuoi figli o chissà dei tuoi genitori, per i loro vizi. Magari tu devi perdonare i tuoi figli perché o qualcuno ti ha abbandonato. Magari tu devi perdonare la tua suocera, il tuo suocero, per la loro invadenza nel tuo matrimonio, per le loro critiche, per le loro calunnie. E quanto hanno detto, hanno pensato dal tuo coniuge, che ti hanno danneggiato il matrimonio, che ti hanno causato sofferenza e che non hanno potuto aiutarti nel momento che tu hai avuto bisogno. Magari tu devi perdonare alcuni parenti, nonni, che hanno interferito nella tua famiglia e che hanno fatto che i tuoi genitori si separassero. Chissà, tu devi perdonare un fratello caro nella chiesa. Chissà, tu devi perdonare il tuo pastore o la tua pastora. Chissà, tu devi perdonare il tuo datore di lavoro. Non importa chi sia, non importa quante volte sono state, il Signore ti dice soltanto una cosa: figlio, perdona e riceve perdono. Io voglio che in questa mattina tu ci alzi in piedi. Io da giovane non faccio un appello da mesi, ma perdono per me è una decisione, come accettare Gesù Cristo. E se tu hai bisogno di perdonare o essere perdonato, io voglio che tu esci dal tuo posto e venga qui davanti. Voglio che tu esci dal tuo posto e venga qui davanti. Mentre gli esteri cantano, io voglio che tu esci dal tuo posto e tu venga qui davanti. Noi vogliamo pregare per te e vogliamo essere benedizioni per la tua vita. Magari tu dici: pastore, non ho niente da perdonare. Ma magari tu devi essere perdonato e tu non si senti perdonato.
io voglio che tu esci dal focus. Noi veniamo nel preghiera per voi. Le altre persone, chiudete i vostri occhi, state in preghiera, lasciate il Signore faccia.